Il Catanzaro risponde nel migliore dei modi al passo falso con la Viterbese, rifilando un perentorio 6-0 al Monopoli. Pronti via, Iemmello va subito in rete. Alla mezz'ora arriva il raddoppio di Van de Putte. La ripresa riparte con lo stesso copione visto nel primo tempo. Ancora un gol fulmineo, questa volta di Biasci. Il poker lo serve poi Van de Putte, autore di una doppietta. Così come Iemmello, che a due passi dalla linea di porta mette in rete il pallone del 5-0. A chiudere definitivamente l'incontro il sesto centro che porta la firma di Brignola. Buona la prima di Zauli sulla panchina del Crotone, che va a vincere per 2-1 in casa della Virtus Francavilla, ospiti in vantaggio con Dursi. Il pari dei pugliesi è realizzato da Cisco. Al 71esimo Gomez dal dischetto regala i tre punti ai calabresi. Ancora un pari per il Pescara raggiunto sull'1-1 dal Giuliano. Per i padroni di casa sblocca il match Merola. In pieno recupero arriva il gol del pareggio di Sorrentino. Secco 3-0 invece del Foggia sulla Juve Stabia, pugliesi che ritrovano il quarto posto in classifica. Le marcature tutte nella ripresa. Apre Costa, poi Ogunseye. In chiusura anche Peterman mette il suo personale sigillo sulla partita. Il Picerno batte 1-0 in Latina. All'11esimo il gol che decide la gara è di Golfo, formazione di Emilio Longo che affianca a 42 punti il Cerignola, che ha chiuso sullo 0-0 il derby con il Taranto. Seconda sconfitta consecutiva invece per l'Avellino, che incassa in casa un pesante 2-0 dalla Viterbese, arrivata al terzo successo di fila. Le reti dei laziali le mette a segno entrambe Marotta, autore di una doppietta. Vittorie esterne per 1-0 per Potenza e Gelbison, rispettivamente contro Turris e Monterosi. All'Amerigo Liguori, a Giosmanovic lanciato bene in profondità, infila Fasolino con un tocco preciso. Parte nel migliore dei modi il ritorno sulla panchina della Gelbison per il tecnico Gianluca Esposito. Il bel gol di Uliano, bravo a superare il portiere in uscita, gli regala una vittoria importante in chiave salvezza. Finisce 0-0 il confronto tra Messina e Fidelis Andria.